Musica Ben ritrovati dalla redazione di News24.city Puglia, botti di Capodanno, venti feriti in tutta la regione, numero ridotto rispetto agli anni scorsi, grab in un 39enne a Martina Franca Mellitto, assalto con le ruspe a un portavalori sulla statale, 96, due tiri in fiamme, traffico deviato, bottino non ancora quantificato Lecce, trafugata a stato di Gesù dal presepe di Piazza Duomo, il responsabile l'ha restituita dopo poche ore Bari, sequestrati in zona San Pasquale, 15 kg di botti e 10 grammi di cocaina, sul posto anche la polizia scientifica, denunciate due persone Foggia e storce denaro ai vicini, staccandogli la corrente, arrestato pluripregiudicato, l'uomo ha tentato la fuga ma è stato intercettato dai carabinieri Puglia, meteo da oggi sino a domenica, alerta gialla per vento e neve, bollettino della protezione civile, annuncia la perturbazione artica Puglia, meteo da oggi sino a domenica, a domenica, a domenica, a domenica, a domenica, a domenica, a domenica